Sestri Levante è una piccola città situata sulla costa Ligure, celebre per le sue belle spiagge ed il suo caratteristico centro storico. Tuttavia, tra gli abitanti della città, esiste un'espressione molto particolare che si riferisce alla mentalità degli stessi, Sestri e Shalau punto. Questa espressione, che può risultare difficile da comprendere per chi non è nativo di Sestri Levante, indica un atteggiamento molto rilassato e poco preoccupato della vita quotidiana. Gli abitanti di Sestri Levante hanno assimilato questo stile di vita nel loro carattere, tanto da trasmetterlo nei rapporti sociali, lavorativi e persino inaspettati. Sestri e Shalau sta ad indicare che i sestresi sono sempre pronti a prendere la vita con leggerezza, senza stressarsi troppo per il lavoro o per la routine quotidiana. Ciò significa che, per gli abitanti di Sestri Levante, la pace e la tranquillità sono essenziali nella vita. Nonostante le pressioni del quotidiano, questa mentalità può avere ripercussioni, sia positive che negative, sulla società sestrese. Da un lato, questo atteggiamento può essere molto apprezzato dalle persone che vivono in una città moderna e caotica, che possono trovare nella tranquillità e nella spensieratezza dei sestresi una valida alternativa all'ansia quotidiana. Dall'altro lato dell'immaginario collettivo, però, il detto Sestri e Shalau può anche essere interpretabile come una sorta di passività, una mancanza di voglia di impegnarsi o di mettersi in gioco. Alcuni potrebbero percepire questa mentalità come uno stracismo verso il cambiamento o l'evoluzione del proprio ambiente. Nonostante questo, gli abitanti di Sestri Levante amano la loro città. La considerano un rifugio perfetto di godersi la vita con facilità, con una piacevole atmosfera e soprattutto, senza troppe preoccupazioni. La città non è solamente un luogo turistico, ma anche un luogo dove si respira un'aria di pace e di tranquillità, in cui il tempo sembra rallentare e il mondo restare fuori dalla vita quotidiana. In conclusione, dire che Sestri e Shalau significa sottolineare la particolarità del carattere dei suoi abitanti. Una gente che non si preoccupa troppo dei problemi quotidiani e che ama vivere la vita in modo rilassato e sereno. Anche se non può piacere a tutti, questa mentalità può essere un grande esempio per tutti coloro che vivono in città più grandi e frenetiche, dove il tempo non è mai abbastanza.